Prima edizione, buongiorno e ben ritrovati in questo giovedì 29 agosto insieme fino alle 13:30 come sempre per raccontarvi i fatti principali della giornata, cronaca naturalmente ma poi attualità e poi chiaramente torneremo alla mostra del cinema al Lido di Venezia. Come detto però partiamo come di consueto con la cronaca, degrado e spaccio nel mirino della polizia locale di Padova che ha controllato il piazzale Stazione, 11 le persone identificate, sequestrata anche della chetamina. Partiamo da qui. Il controllo è stato accurato anche grazie al fondamentale apporto di Nevada, il cane della squadra sicurezza urbana della Polizia Locale di Padova. Piazzale Stazione è stato passato palmo palmo, permettendo agli agenti di identificare 11 persone. 3 di queste si sono rivelate senza fissa dimora che avevano utilizzato il piazzale e una panchina per passare la notte, in violazione alle norme del regolamento comunale di polizia urbana. Per i 3, 2 italiani e 2 stranieri, sono scattate varie sanzioni, tra le quali un divieto di avvicinamento all'area per un periodo non inferiore alle 48 ore. Un'operazione che ha permesso anche di trovare e sequestrare 7 grammi di chetamina grazie al fiuto di Nevada. Si tratta di una pericolosa droga sintetica che era stata nascosta su un palo della segnaletica stradale. Non è nostra intenzione colpire le fragilità che frequentano la stazione, il commento dell'assessore alla sicurezza Diego Bonavina. L'obiettivo è quello di perseguire e allontanare chi frequenta l'area pensando sia una zona franca per le attività di spaccio o per bere alcolici in area pubblica. A Romano Dezzelino invece continuano i controlli all'Ama Music Festival. La Guardia di Finanza ha sequestrato 160 grammi di sostanze stupefacenti, 85 le persone segnalate per uso di droghe. Oltre 1,5 etto di droga sequestrata e 85 persone segnalate per uso di sostanze stupefacenti. È il bilancio dell'attività messa in campo dalla Guardia di Finanza di Bassano durante l'Ama Music Festival che si è tenuto nei giorni scorsi a Romano Dezzelino. Gli uomini delle Fiamme Gialle, con l'impiego delle unità cinofile dei gruppi di Vicenza e Padova, hanno sottoposto a controllo centinaia di partecipanti all'evento, vigilati i varchi di ingresso e le zone adiacenti al festival. All'interno di zaini, borse nascosti negli indumenti sono stati trovati più di 150 grammi di droga tra metanfetamine, cocaina, hashish e marijuana. La droga è stata posta sotto sequestro. Mai creduto al suicidio di Nicoletta, ne sono convinte le legali della famiglia Rotaru, mentre in carcere l'ex marito si professa innocente. Nessuno ha mai creduto nel suicidio, neanche nell'istigazione, anche se noi a un certo punto, dopo l'autopsia negativa, abbiamo trascritto, abbiamo ascoltato e trascritto anche personalmente le varie registrazioni per far arrivare al giudice che non poteva essere un semplice suicidio, quantomeno un'istigazione al suicidio, viste le vessazioni che ha subito la povera Nicoletta. Mentre dal carcere Eric Zorzi continua a ribadire di non aver ucciso l'ex moglie Nicoletta Rotaru, le legali della famiglia della 39enne moldava, morta il 2 agosto 2023, non hanno dubbi sulla volontà di Nicoletta di vivere e di vivere con le sue figlie. Per questo le legali Tatiana Vice e Roberta Cerchiaro hanno trascritto tutti gli audio registrati dalla 39enne e che testimoniano le vessazioni e le violenze subite per mano dell'ex compagno nel corso degli anni, audio che hanno portato in procura. In un primo momento, visto che l'esito dell'autopsia valorava la tesi del suicidio, responso poi cambiato alla luce dell'audio della notte della morte, le due legali avevano insistito per indagare per istigazione al suicidio, ma erano sicure che Nicoletta fosse stata uccisa. Nel frattempo Eric Zorzi, che ieri in carcere, dove si trova da marzo, ha parlato con la sua legale Silvia Masiero, chiede di poter ottenere i domiciliari in attesa dell'udienza preliminare prevista per il 17 settembre. Chiede delle sue figlie, come ci ha riferito al telefono la legale. Per gli investigatori che hanno ascoltato i file audio registrati da Nicoletta negli ultimi 2 anni, c'è il timore che l'uomo abbia percosso e insultato anche le bambine, costringendole al silenzio nei mesi in cui si credeva che Nicoletta si fosse suicidata. Era di origine ucraina ma ha studiato e ha vissuto quasi sempre a Padova. Il 29enne annegato nelle acque di Malta dove si trovava in vacanza.
Stava trascorrendo le vacanze a Malta. Yuri Litovchenko, 29 anni, nato a Kiev, aveva trascorso buona parte della sua vita a Padova, dove era cresciuto, aveva studiato e lavorato. A tradirlo quel mare a cui era tanto legato, in un'isola dove era solito passare alcuni giorni d'estate. L'incidente una settimana fa, quando Yuri è annegato, forse a causa di un malore, mentre faceva il bagno nella baia di Dueira. Erano le 13:30 di martedì 20 agosto quando il giovane è entrato in acqua. Pochi minuti dopo altri bagnanti lo hanno visto in difficoltà e hanno fatto scattare le ricerche. Circa 3 ore dopo le forze armate maltesi e le squadre di protezione civile hanno individuato il suo corpo senza vita portandolo a riva nel porto di Mgar. Grande la commozione nel Padovano, dove Yuri lascia la famiglia e molti amici. Il 6 settembre è in programma Vicenza Oro, manifestazione internazionale che il 20 gennaio scorso, lo ricorderete, era stata caratterizzata da scontri tra manifestanti e polizie. Oggi in prefettura il primo vertice per pianificare le misure di sicurezza. In prefettura a Vicenza oggi un comitato per l'ordine e la sicurezza, perché? Perché ovviamente ci avviciniamo al 6 settembre, la data di apertura di Vicenza Oro, manifestazione internazionale che però il 20 gennaio scorso, lo ricorderete, aveva creato problemi con scontri tra manifestanti e forze dell'ordine per la presenza di uno stand dedicato a Israele. Quindi in questo caso la città vuole farsi trovare pronta, dicevo un vertice in corso in prefettura proprio per prevedere una città blindata in quei giorni di manifestazione e quindi gestire già in anticipo quello che potrebbe accadere. Ovviamente poi altre riunioni da qui in poi, ma già questo è il primo vertice importante che è in corso per questo motivo. Si parla anche del bocciodromo, quindi la sede dei centri sociali, anche questo è un punto delicato e già lo era stato il 20 gennaio in occasione di Vicenza Oro. E poi altro tema all'ordine del giorno, quello della stazione delle autocorriere, perché sempre più spesso in questa parte della città ci sono sbandati che trovano ricovero per la notte e quindi anche lì c'è da sicuramente gestire e migliorare la situazione, anche se non direttamente collegata a Vicenza Oro, ma è comunque insomma ordine pubblico che va gestito. Quindi una riunione per il momento ancora diciamo interlocutoria, ma di grande importanza in avvicinamento a Vicenza Oro, che è una manifestazione di carattere sempre più internazionale e quindi insomma ci attendiamo misure importanti sul fronte della sicurezza. E invece si registra nel Padovano un nuovo caso di dengue, un viaggiatore di rientro da Cuba, e allora ci aggiornano in diretta Chiara Gaiani insieme a Federico Cibotto. Buongiorno Chiara. Dammi via. Buongiorno da Padova, buongiorno Francesca e telespettatori di Antenna 3. Con il collega Federico Cibotto ci troviamo davanti all'ufficio igiene dell'ULSS 6, un nuovo caso di dengue, il primo ad Abano Terme, il terzo in provincia di Padova in questa estate. Si tratta, la notizia è stata diffusa poco fa da un comunicato dell'ULSS, la paziente è una donna di 30 anni che rientrava da Cuba, che attualmente è ricoverata, che vive ad Abano Terme nella zona dell'ospedale. Rientrava da Cuba anche il padovano colpito dal virus dengue nella zona dell'Arcella, mentre il viaggiatore che è stato colpito nella zona di Piazza Mazzini, sempre a Padova, secondo caso, rientrava dal sud-est asiatico. Ad Abano Terme è scattata su indicazione dell'ULSS l'operazione di disinfestazione, una dell'arma più efficace contro il diffondersi del virus. Dalle 4:30 alle 7:30 questa mattina, e poi l'operazione sarà ripetuta domani e anche venerdì, quindi scatterà questa operazione di disinfestazione nell'area di residenza della paziente, ripetiamo la zona dell'ospedale di Abano Terme. Si invita la cittadinanza durante questi orari a tenere chiusi balconi e finestre, a tenere anche al chiuso animali domestici e poi coprire colture e orti.
Un terzo dei casi di dengue registrati in Veneto si sono avuti proprio a Padova, così come per il virus West Nile. Pensate che solo nel mese di luglio a Padova sono stati colpiti da forme febbrili e neuroinvasive derivate appunto da punture di zanzara 30 persone, e anche a Padova si registrano 2 morti a causa del virus West Nile, 2 anziani residenti a Candiana e a Conselve. Le raccomandazioni che arrivano dalle autorità sanitarie sono ovviamente quella di coprirsi e di usare gli spray repellenti. Per quanto riguarda la febbre dengue, di solito si manifesta in viaggiatori di rientro, e anche per esempio l'uso dei pantaloni lunghi, soprattutto se si esce nelle prime ore del mattino, perché questo è l'orario in cui le zanzare possono colpire di più. Ovviamente è meglio. Direi che questo è il quadro per ora. Ovviamente maggiori aggiornamenti nelle edizioni di questa sera. Francesca, ringrazio per la collaborazione tecnica il collega Federico Cibotto, e da Padova ti restituisco la linea. Grazie davvero a Chiara Gaiani e a Federico Cibotto per questo importante aggiornamento su questo ennesimo caso di dengue, e vi anticipo che nella seconda parte della nostra diretta parleremo di queste malattie in questa estate 2024 davvero in aumento, provocate dalle punture di insetti, dalle zanzare al ragno violino, passando per le zecche. Lo approfondiremo poi con uno specialista. Un aggiornamento che arriva dalla Marca Trevigiana con un grave incidente sul lavoro. È accaduto a Montebelluna, dove un operaio è caduto da 6 metri di altezza. Sul posto è intervenuta l'automedica e l'ambulanza da Montebelluna e l'elisoccorso da Treviso. Naturalmente indagini in corso da parte di Spisal e Carabinieri. Ferito in modo molto grave. Non ci sono ulteriori aggiornamenti, appena a disposizione ve li forniremo. Quindi un nuovo incidente sul lavoro in provincia di Treviso. Non sarebbe stata un'emorragia la causa del decesso del 47enne di Marghera, morto a Ferragosto 10 giorni dopo un intervento eseguito all'ospedale di Cittadella. Ieri sul corpo del camionista è stata eseguita l'autopsia. Una causa ora non c'è, esclude però un'emorragia l'autopsia eseguita sul corpo di Stefano Dabrosca, il 47enne di Marghera, morto a Ferragosto dopo che il 5 era stato sottoposto a un intervento per un ascesso retrotonsillare nell'ospedale di Cittadella. Per la morte sono indagate 5 persone componenti dell'equipe sanitaria nell'ambito del procedimento per omicidio colposo aperto dal PM padovano Benedetto Roberti dopo l'esposto presentato dalla famiglia di Dabrosca. Un uomo sano che non aveva mai avuto problemi, ha raccontato a più riprese la sorella Susanna, che non riesce a darsi pace e ha chiesto che sulla morte di Stefano venga fatta piena luce. Dopo un primo passaggio dal suo medico per un anomalo gonfiore, l'uomo era stato ricoverato a Cittadella e sottoposto a intervento chirurgico. L'operazione era andata bene e dopo alcuni giorni di ricovero, prima in terapia intensiva, poi in reparto, Dabrosca era stato dimesso. Stava trascorrendo la convalescenza dalla compagna quando a Ferragosto l'uomo è morto. Durante l'autopsia sono stati prelevati campioni di tessuto e di vari organi che verranno sottoposti ad esame. I risultati completi saranno inviati al magistrato entro 60 giorni. E sicuramente questa estate verrà ricordata in Veneto e in provincia di Treviso per gli incidenti stradali, una lista che si allunga giorno dopo giorno. L'ultimo in ordine di tempo ieri sera a Monfumo, ma facciamo il punto insieme a Lucio Zanato. Buongiorno Lucio, buongiorno al tuo ospite. Buongiorno Francesca, buongiorno ai telespettatori di Antena 3. Sono con il sindaco Ferrari qui a Monfumo, dietro un bellissimo paesaggio. Sono appena stato all'incrocio sul ponte Stracchin, giusto sindaco? Esatto, sì. E dove ieri sera c'è stato l'ennesimo incidente. Solo che questo incidente alle 21:30, che ha visto coinvolte una Fiat Panda condotta da un 20enne e una C3 condotta da un 46enne, oltre che l'incidente anche l'aggravante, il 46enne è stato trovato positivo all'alcol test, ma soprattutto senza patente, perché
perché gli era stata ritirata precedentemente. Sindaco, qui c'è un tema di sicurezza stradale ma anche di coscienza stradale. Qui c'è un tema, secondo me, il contrario, cioè innanzitutto è un tema di coscienza stradale e coscienza civile. Dopo sicuramente questo influenza la sicurezza stradale, ma voglio dire, l'esempio che le ho fatto prima, il semaforo rosso, siamo noi che decidiamo di passare col semaforo rosso, siamo noi che sbagliamo, non è sbagliato il semaforo rosso o il posto dove è messo, siamo noi che sbagliamo. In questo caso purtroppo pare che questa persona sia recidiva. Se così fosse, al di là del dispiacere personale, però voglio dire, spero che paghi per questo, perché è un rischio per sé, per la sua famiglia e anche per tutti gli altri, quindi realmente è una questione di coscienza civile. Ecco, senta, questa coscienza civile, ad esempio voi siete una piccola comunità, certo, si sente maggiormente o in maniera minore rispetto alle grandi città? Voglio dire, qui la gente si controlla, visto che è una piccola comunità. Sì, allora, benché siamo una piccola comunità, o forse proprio per questo, le persone sono molto attente, devo dire, scrupolose, sono molto rispettano la legge, ma non perché sono i miei concittadini, sono proprio così le persone, sono persone attente e proprio per questo motivo situazioni del genere, incidenti del genere fanno ancora più rumore di quello che è normalmente. Un incidente del genere, per dire, che ne so, Castelfranco sarebbe passato, no? Inosservato. Qui chiaramente fa ancora più notizia, ma proprio perché le persone qui sono molto scrupolose. Ecco, per ultimo siamo stati lì e la signora che ha l'attività davanti dice non è il primo incidente che capita, purtroppo viaggiano molto velocemente scendendo soprattutto da Monfumo o salendo da Monfumo perché c'è un rettilineo, forse ci andrebbe una rotatoria. Allora, c'è uno dei pochi rettilinei, verissimo, la signora ha detto la verità. Non so se lei ha notato quando è stato giù, ma comunque noi abbiamo messo lì, noi intendo dire come amministrazione abbiamo messo lì e in tutti gli altri varchi delle telecamere, proprio perché fosse implementata la sicurezza, sia per quanto riguarda i furti con il controllo del vicinato, sia per quanto riguarda situazioni del genere. Quindi i carabinieri ci hanno già richiesto le immagini delle telecamere. Ci vorrebbe una rotatoria, ce ne vorrebbero tante, la strada lì è provinciale, quindi non è certamente di competenza mia. La chiederemo a Marcò, insomma. Sì, poveretto, in mezzo alle 3.000 cose che ha da fare, potrebbe essere un'idea, ma ripeto, va benissimo, dipende però dalla coscienza di ognuno di noi, se lì bastava rispettare lo stop. Grazie Sindaco, a te la linea. Al sindaco Ferrari, grazie a te Lucio per questo aggiornamento di cronaca e lasciamo per un attimo la cronaca perché ci chiedono la linea la nostra Nicoletta Rizzetto insieme a Lorenzo Maier dal Lido di Venezia per raccontarci della mostra del cinema che sta entrando nel vivo tra ieri sera e oggi, tante star hollywoodiane sbarcate in laguna. Buongiorno Lorenzo, raccontaci tutto. Buongiorno Francesca, a te e ai nostri telespettatori, buona giornata qui dalla Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica di Venezia. Ricordavi giustamente ieri sera, prima grandissima inaugurazione, oggi prima giornata di concorso, possiamo dire, già attesissimo il film Maria di Pablo Larraín che racconterà di Maria Callas. Pensate un po' che nei panni di Maria Callas ci sarà niente meno che Angelina Jolie. Alberto Barbera, scherzando, ha garantito che Angelina Jolie non si incontrerà però con Brad Pitt. Ma abbiamo qui un ospite di rilievo, grazie a Monsignor Davide Milani per essere con noi, è arrivato da poco a Venezia, tra l'altro presidente della Fondazione dello Spettacolo e prossimo anche ad un altro importante incarico a Roma per conto della Santa Sede del Cardinale Torrentino e tra i collaboratori il Cardinale Torrentino più stretti di Papa Francesco. Allora Don Davide, che mostra ci apprestiamo a vivere? Una mostra che vive
di grandi presenze artistiche, di grandi attori, di grandi attrici e di registi che stanno facendo un lavoro interessante. È bello vedere come nei primi film che stiamo vedendo ci sia come la volontà dei registi di cercare l'immagine mancante, cioè l'immagine che manca per raccontare la complessità del tempo che viviamo. È una mostra dal punto di vista culturale molto sfidante, molto ricca, ed è il grande valore di Venezia, che si caratterizza nel panorama dei festival, è sicuramente a mio parere il più grande festival cinematografico al mondo, proprio per questa dimensione culturale, poca concessione diciamo allo spettacolo, molta ricerca. Poi è vero, ci sono i grandi nomi, i grandi registi, i grandi attori, le grandi attrici, ma impegnati in progetti diciamo molto di qualità. Questo è il grande merito che va riconosciuto alla Biennale, è il grande merito che va riconosciuto ad Alberto Barbera, di aver fatto una grande selezione. A proposito di grandi registi, svelaci, darete un premio come sempre, Robert Bresson, uno dei premi più importanti qui alla mostra, che andrà a un grande regista italiano. Ci puoi svelare chi sarà? Sì, la Santa Sede attraverso il Dicastero della Cultura e dell'Educazione e attraverso il Dicastero della Comunicazione patrocina questo premio che Ente dello Spettacolo dà ogni anno. È l'unico premio che ha un patrocinio della Santa Sede, il premio Bresson. Siamo alla 25esima edizione e abbiamo premiato in questi 25 anni registi da tutto il mondo. Quest'anno appunto, come già veniva detto, premieremo un regista italiano, Marco Bellocchio. Il premio va a riconoscere quei registi che indagano sulla dimensione spirituale della vita, e qualcuno dirà che Bellocchio è un regista ateo, un regista che è stato ritenuto problematico molto spesso per la Chiesa. In realtà, come diceva padre Virginio Fantuzzi, Marco Bellocchio è sempre stato provocato dai temi del sacro, provocato anche in maniera forte, a volte anche in maniera respingente, ma come vediamo in tutte le sue opere, nelle sue ultime opere, è un pungolo, come direbbe San Paolo, nella carne per Marco Bellocchio, il tema dello spirituale e il tema di Dio. Per questo gli diamo questo importantissimo premio sabato. Appunto Bellocchio, uno dei grandi protagonisti di questa mostra, qui anche con un film. Un'ultima cosa, Don Davide, tra poco assumerai, oltre a quello della Fondazione dello Spettacolo, un altro importante incarico. Sì, il cardinale Tolentino mi ha chiesto di essere suo collaboratore, di prendere la segreteria generale della Fondazione Gravissimo Educazione, Cultura per l'Educazione, che si preoccuperà appunto di coniugare la dimensione culturale della fede attraverso l'educazione. Una sfida molto grande e io obbedisco a questa chiamata, obbedisco anche al mio vescovo che è Mario Delpini, l'arcivescovo di Milano. Io sono del clero di Milano, che appunto ha consentito questo passaggio, motivo in parte anche di sofferenza, perché vuol dire lasciare una comunità dove ero parroco, Lecco, le porche centrali di questa città sul lago di Como, e obbedisco e so che dove c'è la volontà del Signore c'è comunque la possibilità di fare il bene e di crescere. In bocca al lupo, buon servizio, noi saremo con te, ti seguiremo, buona giornata e buon festival. Francesca, se sei d'accordo, ieri sera abbiamo assistito, passiamo un po' delle varie dimensioni di questo festival, a un grande red carpet. Farei sentire cosa ci ha detto il Ministro dei Beni Culturali Gennaro Sangiuliano. La mostra si conferma un appuntamento di rilevanza internazionale, come dire, basta scorrere insieme l'elenco dei partecipanti e dei presenti per capire quanto il mondo riconosca un valore alla mostra del cinema di Venezia. Poi ci saranno importanti interventi anche del governo a favore del cinema. Il governo sta facendo molto sul cinema, noi abbiamo voluto, come dire, ristrutturare e riammodernare il sistema dei contributi al cinema, innestando anche elementi di moralizzazione, ma di riorganizzazione e di efficientamento della spesa. Sono soldi dei cittadini italiani e quindi bisogna spenderli con accortezza. Così ci ha detto il Ministro ai Beni Culturali Gennaro Sangiuliano. Un red carpet ieri sera davvero molto affollato, tra coloro che hanno assistito alla serata inaugurale splendidamente condotta dalla madrina Sveva Arviti era anche presente Aurelio De Laurentiis, il produttore cinematografico, ne abbiamo parlato ieri, che ha restaurato l'Oro di Napoli di
di cui appunto abbiamo parlato di ieri sera nei nostri telegiornali, che era presente anche alla preapertura, ieri all'apertura, e non dimentichiamo che poi De Laurentiis attribuisce un premio ufficiale alla mostra del cinema, lo farà anche quest'anno premiando la migliore opera prima, quindi la volontà di andare a scovare i nuovi talenti, un premio importantissimo che fa parte del palmarès ufficiale. Ma sentiamo cosa ci ha detto Aurelio De Laurentiis. De Sica per me è, insieme a Fellini, il più grande regista che abbiamo avuto in Italia, e quindi quel film lì non soltanto onora Napoli, ma onora l'arte di un grandissimo autore come Vittorio De Sica. Infatti Andrea De Sica ha avuto parole molto grate verso il vostro lavoro che avete fatto. È stato un lavoro grazie anche a Cinecittà tecnologica a disposizione di questo recupero di un film straordinario. Ultimissima, non ti possono chiedere una cosa sul Napoli? Come siamo messi? Scusami, abbiamo fatto un film che celebra Napoli, quindi il Napoli è sempre centrale alla vita di tutti gli italiani. Ecco, avete sentito Aurelio De Laurentiis, ovviamente ha fatto un bel dripping sulla domanda del Napoli Calcio, che comunque insomma sta vivendo un momento di ripartenza, però ci abbiamo provato. Oggi, questa mattina qui alla Mostra, poi ne riferiremo questa sera durante i nostri telegiornali, è stato anche un momento per fare il punto su alcune delle iniziative del governo a sostegno dell'industria cinematografica. Era presente il vice premier Matteo Salvini, il ministro San Giuliano è ripartito poi subito questa mattina alla Volta di Roma con il vice premier Salvini, che è intervenuto facendo anche un bilancio economico di quella che è l'industria cinematografica, degli interventi che verranno fatti dal governo anche il prossimo anno. Con Salvini c'era anche presente ovviamente il sottosegretario Lucia Borgonzoni, che qui alla Mostra di casa e ha spiegato come ci sia una grande attenzione da parte del governo per tutta l'industria cinematografica, che non vuole dire solo i divi, la carta patinata, ma che vuol dire anche le tantissime migliaia di persone e maestranze che lavorano dietro le quinte anche con stipendi normali e che quindi hanno bisogno di essere sostenuti soprattutto dopo il Covid. Nello spazio della regione Veneto si sta adesso parlando di come essere attenti anche al problema di genere, alla violenza femminile. C'è un artivista, che è una crasi per dire attivista e artista, come Gio Squillo, che è testimonial di questa campagna. Francesca, hai qualche domanda? Lorenzo, sei stato assolutamente esauriente in tutti quelli che sono i temi principali, e poi non anticipiamo troppo e lasciamo i nostri telespettatori godere di tutte quelle che sono le novità di questa giornata nei tuoi servizi di questa sera. Quindi Lorenzo, grazie davvero per averci raccontato di questa mostra del cinema che entra nel vivo. Grazie a te, grazie a Nicoletta Rizzetto e buon lavoro ad entrambi. A voi. Grazie davvero a Lorenzo Maier, che ci ha raccontato e ci ha fatto ascoltare anche le voci di alcuni dei protagonisti di queste primissime giornate alla Mostra del Cinema. Ma adesso noi torniamo alla cronaca, restiamo nel veneziano, andiamo a Chirignago, perché ancora una volta baby gang che creano panico, paura tra i residenti. Raccontaci tutto. Buongiorno a Ilaria Marchiori insieme a Simone Merlo e insieme a Fabio Bruso dell'associazione I Celestini. Buongiorno a tutti. Buongiorno a te Francesca, buongiorno ai nostri telespettatori. Ci troviamo proprio qui nella sede dell'Associazione I Celestini, di cui ha anticipato già il nome del nostro ospite, perché siamo poco distanti dal condominio Circus, quello in cui, insomma, la zona in cui da un po' di tempo c'è stata un'escalation di episodi che vede coinvolti appunto un gruppo di ragazzini minorenni che appunto stanno
agendo nei confronti soprattutto delle persone anziane. Una donna di 89 anni è stata presa addirittura a schiaffi da un ragazzo domenica scorsa, un altro anziano insultato. Insomma, molti dei residenti stanno iniziando ad avere paura, sono esasperati, chiedono una mano e l'associazione I Celestini ovviamente è direttamente coinvolta perché in qualche modo insomma è tutta una comunità e si lavora insieme. Peraltro voi conoscete uno per uno questi ragazzini e quindi quello che vi sentite di dire è che questo sta diventando più che altro ormai un problema soprattutto sociale, di cui il vostro appello diretto all'amministrazione. Sì, diciamo che quello che siamo venuti a capire anche c'è stata una recente assemblea con il presidente della municipalità e con i cittadini. Abbiamo scoperto parecchi episodi molto, molto brutti che vanno fermati, quindi sicuramente va subito attivata una modalità per bloccare queste forme che stanno rendendo veramente un clima molto brutto, stanno creando un clima molto brutto, soprattutto perché vengono coinvolte persone deboli e questo non va assolutamente bene. Quindi noi siamo molto rigidi su questa cosa e non vogliamo fare i cosiddetti, molte volte si usa questo termine, i buonisti della cosa, anche perché noi questi ragazzini li conosciamo molto bene. L'associazione Celestini gestisce uno spazio, si chiama Centro Sportivo Montessori, in collaborazione con il comune, dove abbiamo attivato una sorta di presidio sociale, attivando sia attività sportive sia chiamando altre società a farle qui proprio per innalzare un po' il livello del luogo e anche facendo attività culturali, per esempio il Festival Fra gli Alberi, laboratori culturali, laboratori artistici. Tutto questo perché pensiamo che vada data una risposta a 360 gradi a questi disagi. Senta, ha detto che li conoscete bene. Quanti anni hanno? Insomma, cosa fanno? Vanno a scuola ovviamente? Guarda, sono dell'età grosso modo della scuola, vanno dai 10 anni ai 13, quindi insomma cerchiamo anche di capire che un quartiere non può andare in crisi per dei ragazzini di questa età, e quindi, ma non perché i cittadini non abbiano diritto di essere preoccupati e spaventati, perché è giusto che sia così, che lo siano e che lo denuncino. Dobbiamo trovare delle forme di risposta tutti insieme per dare sia una risposta a breve che una risposta a medio e lungo termine. Qui ci vuole un progetto educativo sociale a 360 gradi, come dicevo prima. Ecco, però questo progetto educativo sociale deve essere immediato. Assolutamente deve essere immediato, tant'è che noi come associazione ci siamo già mossi autonomamente nei mesi scorsi e abbiamo organizzato, sembra fatto apposta, un incontro la prossima settimana con le cooperative sociali, cooperative, le Onlus e anche col servizio del comune dell'età evolutiva per capire se è possibile mettere in rete le nostre esperienze. Qui ci vuole un problema di comunicazione, un problema di direzione e un problema di visione. Senta, Bruso, non è la prima volta che ci si appella all'amministrazione comunale per intervenire dal punto di vista sociale. Ormai è stato fatto più e più volte da varie associazioni, soprattutto mestrine, comunque per gli episodi di criminalità che avvengono in terraferma. Quindi significa che c'è qualcosa che manca da questo punto di vista, in questo specifico frangente a questo punto, no? Sì, se si leggono i giornali si vede una città che spesso è in crisi per queste cose, no? Cioè sembra che tutto stia crollando, che si sviluppino delle cose molto belle, accanto a questo un disagio molto profondo. Ecco, io tendo sempre anche a non dare la colpa a una cosa, ma ci sono un concorso di cose. Certo che va fatta una riflessione su chi dirige l'amministrazione comunale, che ha fatto scelte di un certo tipo a scapito di altre, va fatta una riflessione da parte di tutti gli attori coinvolti e per capire quali sono le strade, e solo insieme ci salviamo, secondo me, e non con ricette, con magie, con protagonismi di persone singole, cioè tutti insieme. La città è un organismo che respira in armonia. Io credo che ci sono tante esperienze a Mestre e Venezia di protagonismo civico e queste cose vanno assolutamente sostenute e aiutate.
Ecco, l'appello che arriva dall'Associazione I Celestini è chiaro, è l'ennesimo, quello che è arrivato da altre associazioni per quanto ad esempio riguarda anche la questione della tossicodipendenza in città. Insomma, li abbiamo sentiti più e più volte, questo è l'ennesimo appello che viene fatto proprio per intervenire sul sociale e in questo caso specifico proprio per aiutare questi ragazzi che evidentemente hanno bisogno di una mano e da subito. Ringrazio il signor Fabio Brusò qui da Chirignago, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori insieme a Simone Merlo, e grazie anche a Fabio Brusò per averci raccontato di quanto accaduto. Baby gang in azione a Chirignago, ma baby gang in azione anche a Treviso, dove un venditore ambulante di fiori è stato rapinato a Santa Maria dei Battuti. Siamo proprio nel centro storico della città. Vi mostriamo il video dell'aggressione da parte di 7 giovanissimi, il via alla violenza da una ragazza che ha sferrato all'uomo 2 calci. Ecco il video dell'aggressione al venditore di rose picchiato e derubato dalla baby gang nella bottega 24 di piazza Santa Maria dei Battuti la notte di domenica 18 agosto. L'audio non si sente, ma le immagini in questo caso parlano molto di più delle stesse parole. I 7 giovani, 4 maschi e 3 ragazzine, dai 15 ai 18 anni, se la prendono con l'ambulante. C'è un'accesa discussione, ma a dare il via al pestaggio vero e proprio è una delle ragazze che gli sferra un primo calcio e poi un secondo più violento quando l'uomo è a terra. Dopo spunta pure un coltello con il quale il bengalese viene costretto a consegnare il denaro che ha con sé, 150 euro. Pare che uno dei bulli voglia fermare l'amico, ma alla fine i ragazzi se la ridono come se nulla fosse accaduto. In mano tengono le rose rubate al venditore, uno mette in bocca qualcosa. Cosa? Non si sa. I 7 sono stati identificati dalla polizia e denunciati per rapina aggravata in concorso. Arrabbiato e amareggiato il titolare del negozio. Arrabbiato e anche deluso, rassegnato, ecco, diciamo, più che deluso, rassegnato, perché anche se abbiamo le telecamere li troviamo in flagrante, dopo alla fine non vengono mai sanzionati a dovere come dovrebbero. Vandalismi e danneggiamenti sono all'ordine del giorno, racconta, ma un episodio così grave è la prima volta che accade, tanto che comincia a pensare di chiudere anche questo punto vendita dopo quello di Via Manin. E quello è il periodo degli europei, quando l'Italia ha vinto gli europei, ho dovuto chiuderlo definitivamente perché mi hanno divelto le macchine completamente, tutte e 3. Il timore è che nonostante siano stati individuati ed ora debbano rispondere di quanto fatto, per vendicarsi i ragazzi tornino e facciano ancor peggio. Magari per i picca questi ragazzi prendano di mira il negozio, vediamo, stiamo a vedere, altrimenti sono costretto a chiuderlo, anche se era un servizio che davo alla cittadinanza di Treviso anche abbastanza importante, perché all'interno abbiamo anche un accordo con Latte Soligo dove portiamo il latte fresco tutti i giorni, anche per le signore e per le mamme che magari si dimenticavano di comprarlo al supermercato. Insomma è un punto di riferimento anche per le forze dell'ordine che durante la notte trovano un posto dove bere un caffè dignitoso. Fenomeno delle baby gang, genitori che non sanno più cosa fare con i figli, protagonisti di episodi di violenza o vandalismi. Gli strumenti per aiutare le famiglie già ci sono, dice il sindaco di Treviso Mario Conte. Per il presidente della CEI di Treviso serve uno sforzo collettivo che unisca famiglie, scuole, parrocchie, mondo dello sport per intercettare il disagio e aiutare i giovani. Identificati e denunciati, i ragazzi protagonisti dell'aggressione all'ambulante di fiori dovranno ora rispondere dell'accaduto. Alcuni dei genitori, come già successo in altri casi di cronaca che hanno visto protagonisti giovanissimi, hanno detto alle forze dell'ordine di non sapere più cosa fare con questi figli che hanno preso una brutta strada, ed è l'intera società di interrogarsi. L'appello che faccio ai genitori è quello di porsi la domanda se i propri figli sono in ambienti sicuri, stanno facendo sport, cultura, volontariato, o magari sono in giro per la città a bighellonare, e se sono in città con chi sono e cosa stanno facendo. Cioè non diamo per scontato che i nostri figli siano esenti da certi tipi di comportamenti, perché poi succede esattamente quello che abbiamo visto e letto oggi, cioè genitori che cadono dalle nuvole e genitori che sprofondano nella disperazione perché incapaci di gestire questo problema legato al disagio dei propri figli. Se serve aiuto alle famiglie, continua il sindaco, gli strumenti ci sono.
rivolgersi ai servizi sociali o alle associazioni di volontariato, perché ci sono gli strumenti per affrontare questo tipo di problemi, però bisogna far venire a galla il problema prima che lo facciano le forze dell'ordine. Serve investire a lunga scadenza e fare uno sforzo collettivo che coinvolga privato, sociale e pubblico, rimarca Luca Sartorato, presidente del CEIS di Treviso. Servono due grandi macro aree. La prima è l'area di prevenzione e di informazione, e che quindi questo può essere fatto nelle scuole, può essere fatto nei gruppi sportivi. Molti giovani frequentano lo sport e che quindi potrebbero essere interessati da questo scopo. Dall'altra parte va fatta anche un'azione di sostegno e di educazione alla responsabilità. Se un gruppo di giovani crea una situazione di danno, come dice il presidente nostro governatore, qualcuno deve insegnare ai giovani il concetto di responsabilità. È il momento di fermarci per una breve pausa pubblicitaria, ci troviamo tra pochissimo di nuovo in diretta. Rieccoci in diretta, saluto, lo ringrazio per essere con noi, ben ritrovato al senatore Andrea Martella, buongiorno. Buongiorno a lei e a tutti i vostri telespettatori. Allora senatore, rientro dalle ferie per il governo, per il Parlamento, e già si discute, insomma ci sono già anche malumori anche all'interno della stessa maggioranza, lo possiamo dire, per quanto riguarda la manovra al vaglio dell'esecutivo. Tanti punti, dalle pensioni a quello che sono le tasse per i redditi inferiori, passando, e non è poco, a quelle che erano stati gli incentivi. Pensiamo all'assegno unico che potrebbe essere cancellato. Facciamo un'analisi generale e poi magari andiamo nel dettaglio, senatore. La maggioranza di governo sempre più traballante e ha delle politica economica legate alla legge di bilancio davvero molto complicate rispetto alle promesse fatte in precedenza, in un momento in cui gli italiani e i veneti sono costretti a tirare la cinghia e questo governo si trova a non avere le risorse necessarie a causa delle scelte che sono state fatte fino a qui. Innanzitutto va detto che ci sarà una manovra correttiva proposta dall'Unione Europea, a cui il governo si dovrà adeguare per eccesso di deficit, e poi bisognerà trovare le risorse per il cuneo fiscale, per l'IRPEF. Ecco, io penso che tutto questo sarà molto difficile e che rischieranno di pagare ancora una volta gli italiani vedendo tagliate le pensioni o addirittura, come sembra, con il taglio dell'assegno unico, cioè quella misura fatta in precedenza dai governi di centrosinistra che risultava essere un vero e concreto sostegno alle famiglie con figli. Dalla cancellazione dell'assegno unico per poi, da quello che si riesce a capire dalle indiscrezioni, ridistribuire quelle risorse in forme diverse per le famiglie. Questo che cosa significherebbe? Proprio per le famiglie italiane che, come dice lei, fanno sempre più fatica ad arrivare a fine mese, e anche in un'ottica di rilancio della natalità, che è chiaramente il tallone d'Achille del nostro paese, tra i più vecchi d'Europa se non al mondo. Ah sì, noi stiamo affrontando un problema enorme che è quello dell'inverno demografico in un paese in cui c'è bassissima natalità e un grande invecchiamento. Le misure a favore delle famiglie sono fondamentali. Ho visto che il presidente del Forum Famiglia, il nostro veneto Bordignone, è intervenuto per dire che sarebbe uno sbaglio togliere l'assegno unico. Io penso che abbia perfettamente ragione. Se c'è una misura che funziona va mantenuta, poi io mi fido poco delle promesse di un governo che dice beh magari togliamo quella, mettiamo le risorse da altre parti. No, se c'è qualcosa che funziona va mantenuto, anzi andrebbero aumentate le risorse per le famiglie, perché è possibile fare più figli solamente se ci sono più servizi sociali, più misure che possono garantire la conciliazione tra il lavoro e l'avere una famiglia, e più attenzione da parte delle istituzioni alle politiche familiari e quelle relative alle strutture che possono accompagnare le famiglie nei loro percorsi.
Allo studio ci sarebbe poi il taglio delle tasse per i redditi fino ai 60.000 euro e la revisione dell'aliquota intermedia IRPEF. Guardi, sono tutte cose che andranno un po' verificate nei prossimi giorni. Quello che è certo è che il governo dovrà trovare circa per i prossimi 5 anni 12 miliardi all'anno per rientrare dalla manovra e dal contenzioso, dalla sanzione di carattere europeo. E poi ha promesso di mantenere il cuneo fiscale e bisogna che trovi le risorse per poterlo fare. Io non vorrei che invece che abbassare l'IRPEF o fare misure per il ceto medio di cui si parla in questi giorni, in realtà poi si colpissero i pensionati, i lavoratori, abbassando ancora una volta le pensioni e non intervenendo in alcun modo sui salari. Ecco, mi pare questo lo scenario più probabile. Non si fanno nozze con i fichi secchi e non vorrei che accanto a questo ci fosse un'ulteriore vendita, meglio svendita del patrimonio del nostro paese per fare cassa. Ecco, sono proprio le pensioni forse la tematica, il tema che più crea malumori all'interno del governo, con la Lega che dice le finestre non si toccano, però in qualche modo insomma le pensioni potrebbero essere riviste. La Lega per anni ha detto che le pensioni non si toccano, che le quote non si toccano, e in realtà noi ci siamo trovati nel corso di questi anni di fronte a qualcosa di diverso e non è neanche stata modificata la legge Fornero, sulla quale tanto aveva parlato Salvini e la Lega. E vedremo se sarà così. Noi siamo assolutamente d'accordo sul fatto che non solo le pensioni non si tocchino, ma che anzi vadano rivalutate e aumentate, e il rischio che invece c'è è che questo non succeda. Malumori all'interno del centrodestra a livello di governo, non c'è proprio questo clima così disteso nemmeno nel centrodestra qui da noi in Veneto. Ma qui da noi in Veneto è proprio ormai diventata una situazione sotto gli occhi di tutti. Non fanno altro da mesi ormai che litigare solamente sui futuri candidati alla presidenza della regione, del centrodestra. Magari il presidente del centro della regione sarà uno del centrosinistra la prossima volta, e non fanno altro che litigare sulla misura che è stata attuata, e cioè l'aumento dell'IRAP da parte di Zaia, dopo che per anni aveva detto che non avrebbe mai aumentato le tasse, mai messo le mani nelle tasche dei cittadini e delle imprese, cosa smentita perché l'IRAP è stata aumentata, provocando le reazioni, come si è visto, di Forza Italia e di Fratelli d'Italia. Insomma, mi pare che sia un ciclo politico che stia giungendo alla fine e che è passato dall'avere un grandissimo potere ad un logoramento e anche direi quasi ad un'inerzia pericolosa nei confronti dei cittadini e delle imprese del Veneto. E c'è poi un altro tema che sta tenendo banco in questi ultimi giorni. Parliamo di autonomia e parliamo dello scambio acceso di opinioni tra la CEI e il presidente Zaia. CEI che ha parlato di un provvedimento che punta a dividere il paese, dall'altro il presidente Zaia che dice è una lettura non adeguata, approssimativa, fuorviante quella che è stata data della legge sull'autonomia. Ma mi sono sembrate davvero sconcertanti le parole, la reazione nervosa e scomposta da parte di Zaia nei confronti di legittime critiche che non vengono da un soggetto qualsiasi, ma che vengono dalla CEI e che sono il seguito di critiche già fatte nel corso degli anni, dei mesi precedenti. Critiche che sono del mondo cattolico, ma che sono anche del mondo dell'impresa. Basti pensare cosa hanno detto gli industriali rispetto all'autonomia, col rischio che penalizzi non solo il sud ma anche il nord del paese. Ecco, vedo che c'è un certo nervosismo su questo. Noi abbiamo raccolto le firme per andare al referendum, vedo che all'interno di Forza Italia ci sono molti distinguo su questo tema e che nemmeno Fratelli d'Italia abbia
il cuore particolarmente pieno di autonomia, come invece vuole la Lega e vuole Zaia. Mi pare che questa è proprio l'ultima bandiera che è rimasta a Zaia da sventolare, e quindi continua a farlo. Forse inizia a essere consapevole anche lui che però sarà un obiettivo che non si raggiungerà, ed è un peccato, perché, come abbiamo detto in più occasioni, è un'autonomia equilibrata, responsabile, che non crea confusione normativa, che è basata realmente su il suo finanziamento attraverso i LEP, potrebbe essere qualcosa di utile al Paese, ma non certo questa autonomia di Calderoli, così come è stata costruita, che sembra più un'arma di propaganda che qualcosa di reale e di realizzabile. C'è un altro tema che ha tenuto banco in questa estate, ed è quello dello Ius Scholae, un tema che ha acceso il dibattito politico ma anche dell'opinione pubblica, e noi abbiamo proprio raccolto la voce dei cittadini su questa possibilità per i ragazzi che completano il ciclo di studi di avere la cittadinanza italiana. Non so se Mattia e Fabio hanno trovato il servizio. Senatore, se d'accordo, le farei ascoltare quella che è un po' l'opinione dei cittadini e poi commentiamo insieme. Si parla in questi giorni di Ius Scholae, di dare la cittadinanza italiana a chi ha frequentato un ciclo di studi in Italia, chi ha frequentato la scuola in Italia. Secondo lei è giusto? Sì. Credo di sì, perché oramai, voglio dire, se sono anni che sono in Italia, che hanno fatto la scuola e tutto quanto, penso che ne abbiano anche il diritto. Giusto, se un bambino nasce in Italia, si studia in Italia e si immedesima in quello che è l'Italia, insomma l'italianità, per me va benissimo, di qualsiasi colore sia. Se si integrano dopo un periodo di tempo, credo non sia una cattiva cosa, anche perché in un mondo così globalizzato io credo che sia il futuro. La migliore integrazione è vivere con gli altri all'interno di un paese, e quindi penso sì, sia giusto. Quindi una volta che si è compiuto un ciclo di studi si è integrati e si può essere cittadini. Sicuramente, anche perché le fondamenta della cittadinanza penso siano la cultura, il rapporto con gli altri, col prossimo. Penso di sì, che sia importante. È giusto secondo lei? Sì, dare la cittadinanza. Secondo me sì. Questo anche per una sua esperienza, ha avuto occasione di conoscere ragazzi che magari... Conosco dei ragazzi, sì, di famiglie che sono arrivate poverini, però per me è importante. Una cosa giusta, perché frequentando la scuola imparano anche bene l'italiano e anche la cultura italiana, e con l'andare del tempo possono anche inserirsi nella nostra società. Io concordo su questa cosa, per me potrebbe essere positivo dal mio punto di vista. Insomma, si deve fare un passo in avanti, diciamo che forse i cittadini sono più avanti della politica da questo punto di vista? Forse sì, molti cittadini sono molto più avanti della politica. La politica è ancora un po' retro. Senatore, la politica è ancora un po' retro, è indietro rispetto a quella che è l'opinione dei cittadini, ha detto questo signore. Sposa questa posizione? Beh, la sposo dicendo che i cittadini e la società sono molto più avanti di alcune forze politiche, non su questo tema ovviamente, perché chi sta dimostrando una chiusura su questa questione sono le forze politiche del centrodestra, in modo particolare la Lega e Fratelli d'Italia. Noi da tempo diciamo che una riforma della cittadinanza è una questione fondamentale. E in Veneto basti pensare che ci sono circa 100.000 studenti stranieri, di cui il 70% sono nati in Italia. Allora, avere una riforma che possa prevedere che con un ciclo di studi compiuti si diventi cittadini italiani è, io penso, un atto di giustizia, oltre che un dovere.
Ci sono forze politiche all'interno del centrodestra che dicono di essere d'accordo su questa proposta, come Forza Italia. Noi li sfidiamo a vedere in Parlamento nelle prossime settimane se questo sarà vero da parte loro, se non si tratti invece di un ennesimo ballon d'essai. Se così non sarà, il Partito Democratico, che peraltro è a favore dello ius soli temperato, cioè della cittadinanza per chi già ha dei genitori nascendo in Italia, dei genitori con un permesso di soggiorno lungo, ecco, noi riteniamo questa la posizione prioritaria, ma siamo naturalmente anche per lo ius scholae, perché rappresenterebbe un passo in avanti molto importante. Mi auguro che si faccia, e che si faccia a favore anche dei cittadini del Veneto, non solo perché ci sono state le Olimpiadi, non solo perché questo tema di diritti è più avanti nella società che nella politica, ma perché credo che per affrontare anche l'inverno demografico il nostro paese abbia bisogno, la nostra regione abbia bisogno di questi nuovi cittadini, che però siano cittadini italiani. La politica deve mettersi al passo con quelle che sono le opinioni dei cittadini, mi sembra di capire che questo è lo sforzo necessario da fare, perché il mondo è cambiato e questa è la strada da affrontare. Senatore, grazie davvero per averci aiutato ad affrontare le tematiche più importanti di questi ultimi giorni, e naturalmente torneremo presto ad aggiornarci, perché ci sembra di capire che sarà un autunno molto caldo per la nostra politica. Grazie davvero al senatore Andrea Martella e torneremo presto ad aggiornarci. Grazie, buon lavoro. Grazie anche a lei, senatore. Io torno subito velocemente al Lido di Venezia, perché ho visto, vediamo se riusciamo a catturare l'intervista che sta facendo, purtroppo attuale ancora oggi, sembra di stare ancora nel Medioevo, eppure esistono questi fenomeni di mancanza di comprensione che una donna a volte può rifarsi una vita come lo fa un uomo, ecco, e questo lo facciamo con la Wall of Dolls. La Wall of Dolls è un'associazione, una onlus, che è nata 10 anni fa, che è presente su tutto il territorio italiano, che racconta attraverso documentari, ma anche attraverso iniziative sul territorio, e racconta e raccoglie le voci di chi non ha voce, ed è straordinario, perché attraverso l'arte possiamo cambiare qualcosa, e qualcosa abbiamo fatto. Giorquillo, fai un saluto ai telespettatori delle nostre reti. Siamo in diretta. Grazie Francesca Pellarini. Abbiamo qui Giorquillo al volo, il tuo ruolo qui alla mostra. Beh, insomma, quello di portare il mio artivismo, l'attivismo nell'arte. L'arte e il cinema è arte. Noi non facciamo un cinema di finzione, facciamo il cinema di realtà, un cinema sociale che racconta da 7 anni le diverse sfaccettature della violenza, quindi partendo dal femminicidio per arrivare ai disturbi alimentari, che le ragazzine vengono bullizzate a scuola e quindi hanno questi disturbi, per raccontare matrimoni forzati, che purtroppo anche sul nostro territorio italiano, nonostante siano illegali, ci sono ancora, per raccontare la bellezza anche della rinascita con l'anno scorso attraverso le voci proprio delle nostre testimonia, oppure raccontare tutto quello che è il dramma anche di donne che commettono crimini e che non riescono a uscire da questo percorso di violenza. E quest'anno raccontiamo i figli del femminicidio, raccontiamo le voci strazianti di chi si è dovuto rifare una vita senza madre e con un padre che diceva di amarli e che invece ha commesso dei crimini così incredibilmente violenti. Quindi dobbiamo fare molto, dobbiamo essere sociali, solidali, dobbiamo fare il volontariato. Le persone non devono soltanto stare ai cellulari, ma usare questo tempo al servizio del bene della nostra società, e che è la società sociale, di chi ha più bisogno di noi, non perché abbia commesso qualche cosa, ma perché purtroppo nella società così patriarcale spesso gli uomini non riescono a tollerare che una donna si possa rifare una vita. Un segnale di speranza? Sì, c'è un segnale di speranza, c'è la bellezza della rinascita, c'è la bellezza di chi porta avanti questo racconto, e che vediamo che le persone sono sensibili, e poi c'è una diminuzione lievissima di questo fenomeno, anche se purtroppo dobbiamo dirlo ancora più brutale. Allora un saluto di Giorquillo in diretta alle nostre reti di Antenna 3 e di Media Nord-Est. Antenna 3 che io ho amato e amo ancora, e l'antenna è invece Media Rete Veneta, Media Nord-Est, tutto il gruppo di Media Nord-Est.
Tutto il gruppo di Rete Media Nord-Est. Vi ringrazio e mi seguite sempre con grande amore, io seguo voi. Grazie di cuore. Baci. Grazie mille. Ciao. Grazie Giorquillo, grazie Francesca per la linea, scusaci dell'intrusione, a gamba tesa. Grazie davvero. Lorenzo, ci avevi anticipato la presenza di Giosquillo per un tema così importante, quindi è stato giusto entrare e rubare un frammento di intervista e poi abbiamo recuperato con la stessa Giosquillo che ha spiegato i motivi della sua presenza in Laguna e questa finestra. Grazie, ti restituisco la linea e ci sentiamo grazie i giornali Lorenzo di questa sera. Grazie davvero Lorenzo Maier e grazie a Nicoletta Rizzetto. Noi andiamo avanti per parlare di estate, vacanze che non sono sempre sinonimo di relax, soprattutto se i viaggi si trasformano in un incubo come quello vissuto da un gruppo di turisti veneti. Sentiamo il loro racconto. Un viaggio in Grecia, nella terra del poeta Omero, che si è trasformato in un'odissea di cui i protagonisti avrebbero fatto volentieri a meno. Un gruppo di turisti veneti ci ha raccontato quanto vissuto durante una vacanza a Creta prenotata con un noto tour operator. Le vicissitudini sono iniziate fin dalla partenza il 17 agosto. Ci hanno ritardato il volo, che era già un volo serale, di un'ora, e poi ci hanno tenuto ostaggio in cabina, chiusi in cabina senza poter scendere per altre 2 ore. L'arrivo alle 4 del mattino in un albergo che, a detta dei viaggiatori, non rispettava gli standard. Le stanze erano sporche e posso comprendere un hotel minimal, ma non posso concepire la mancanza di condizioni igienico-sanitarie. Ma come ci spiegano Lorenzo di Este e Raffaele di Padova, la vera odissea è stato il viaggio di ritorno. Un aereo che era previsto alle 11 di sera, orario locale, e invece lo hanno ritardato all'1 di notte, ma questo sarebbe niente rispetto al fatto che invece di riportarci a Verona ci hanno trasferito, ci hanno obbligato a prendere un Airbus per Malpensa. Il tour operator spiega che l'aereo per Verona è guasto, da qui il cambio di volo con atterraggio a Malpensa con la promessa di un bus navetta per l'aeroporto veronese, ma arrivati allo scalo milanese ecco un'altra brutta sorpresa. Ci comunicano che i pullman non ci sono e che se non alle 6:30 del mattino, quindi 3 ore e mezza dopo, con priorità alle famiglie con bambini ed anziani, in quanto il primo pullman in arrivo aveva solo 10-11 posti a disposizione. Gli altri mezzi gli altri avrebbero dovuto aspettare i mezzi successivi senza però sapere l'orario in cui questi sarebbero arrivati. Pochi posti per circa 150 passeggeri che dopo quasi 12 ore trascorse in viaggio e in attesa tra aeroporti sono stremati. Ci sono anche anziani e bambini piccoli che piangono. In molti esasperati sono costretti a chiamare i taxi per tornare a casa a Padova o in provincia di Verona. Avremmo dovuto aspettare ancora altre 2 ore e mezza. Quindi in definitiva siamo andati alla ricerca di un taxi, cosa non facile perché appunto ci voleva un taxi che potesse contenere le nostre valigie, che eravamo via da 15 giorni. Abbiamo trovato un taxi che ci ha accompagnato dall'aeroporto di Milano Malpensa sotto casa, che abbiamo pagato la modica cifra di 530 euro. Insomma, doveva essere una vacanza da sogno che si è trasformata in un incubo e ora i turisti stanno valutando di procedere per le vie legali e vogliono raccontare la loro storia con la speranza che nessun altro debba vivere quello che è capitato a loro. I legali sono stati attivati, stanno finendo di analizzare i documenti e a breve ci daranno dei riscontri. Cosa chiedete? Semplicemente giustizia e che tale disavventura non accada ad altre persone. Nonostante la contrarietà del Trentino, il consorzio di bonifica Brenta tira dritto sul progetto della diga del Vanoi. Ci racconta tutto in diretta Monica Smiderley proprio insieme al presidente del consorzio. Buongiorno Monica e buongiorno Presidente. Buongiorno a te Francesca, buongiorno a tutti i nostri telespettatori. Sono con il presidente del consorzio Brenta, Enzo Sonza. Si è appena conclusa la conferenza stampa di presentazione dell'apertura del dibattito pubblico relativo alla diga del Vanoi. C'è uno studio di fattibilità che è stato finanziato dal Ministero dell'Agricoltura che prevede 4 proposte diverse.
Presidente, quali sono queste 4 proposte sulle quali poi si apre il dibattito pubblico? Sono 4 proposte alternative di realizzazione di un bacino su Val Cortella, e sono 4 soluzioni diverse che hanno preso in considerazione vari aspetti, sia delle capacità di invaso, sia dei costi di realizzazione, sia problematiche legate alla sicurezza, e adesso si apre il dibattito pubblico in cui tutti quanti possono presentare delle osservazioni a cui poi il Consorzio ha tenuto osservazione per osservazione a rispondere. Ricordo che le date per quanto riguarda il dibattito pubblico è il 9 a Canale San Bovo, il 10 è a Vastagna, il 16 in Consorzio Bonifica a Brenta, oltre a una riunione online che è fissata il 24 di settembre, e le osservazioni devono pervenire entro il 4 di novembre. Entro il 31 dicembre il Consorzio dovrà rispondere osservazione per osservazione e fare una controrisposta alle osservazioni. Si apre quindi questa fase cosiddetta del dibattito pubblico. Questa mattina era presente anche un rappresentante del Ministero delle Infrastrutture. È una fase molto importante, molto delicata, anche perché sappiamo che il Trentino, la provincia autonoma di Trento, si è sempre espressa in maniera negativa rispetto al progetto della diga del Vanoi. Sì, la provincia di Trento si è espressa contro. Naturalmente è comprensibile perché è un'opera che viene realizzata nel loro territorio, però deve essere valutati tutti i pro e i contro, e quindi anche le giuste compensazioni, le giuste osservazioni che arriveranno devono essere tenute in considerazione e trovare la soluzione che vada non a calare a chi subisse l'opera tutti i danni, ma che i benefici vadano anche a ricadere a chi l'opera la subisse. Dell'invaso del serbatoio del Vanoi si parla ormai da decenni. Sappiamo appunto, l'abbiamo detto, dell'ostilità della provincia autonoma di Trento, ma sappiamo anche che è importantissimo gestire l'acqua, perché insomma raccontiamo troppo spesso anche nei nostri telegiornali dei danni provocati da una cattiva gestione dell'acqua. Sì, abbiamo visto cosa succede. Ieri in Campania, ma qualche mese fa sul nostro territorio, quando ci sono degli eventi piovosi importanti, cosa succede se non ci sono le opere messe in campo. Abbiamo visto nel passato, qualche decennio fa, cosa è successo a Padova e nel territorio, ma basta pensare anche a Vastagna e Bassano del Grappa cosa ha subito nel 66. Questa era un'opera prevista negli anni 70 che doveva essere realizzata entro 5 anni, 1975, siamo nel 2024, non stiamo ancora parlando, e credo che passerà ancora qualche decennio prima di risolvere queste problematiche. Purtroppo il cambiamento climatico è già in atto, noi siamo in ritardo, non ce ne rendiamo conto, la parte politica purtroppo deve ancora prendere coscienza di quale è la situazione reale del territorio. Quindi non c'è più tempo da perdere, Presidente? No, non c'è tempo da perdere, bisogna pensare, studiare naturalmente, è giusto approfondire tutti gli aspetti, però bisogna arrivare a una decisione, a una conclusione. Altrimenti non si va da nessuna parte. Apriranno prima o poi, secondo lei, i cantieri della diga del Vanoi? No, questo non lo so dire, noi stiamo facendo di tutto perché si possa arrivare a quel punto, però non è dato scontato niente. Ci spera comunque? Beh, se non ci sperassi non avremmo intrapreso come Consorzio una strada che ci porta allo studio di fattibilità, vedo che in tutto il mondo stanno andando in quel senso a fare invasi per superare la siccità e per risolvere i problemi idrogeologici. Non vedo perché in Italia non si possa fare. Capisco benissimo cosa è successo nel passato, però da qualche decennio a questa parte, per quanto riguarda la sicurezza idraulica e anche le dighe, si sono fatti passi da giganti, per cui la scienza credo che ci possa dare veramente una grossa mano in questo campo. Quindi insomma anche in termini di sicurezza. Francesca, da Bassano del Grappa è tutto, ringrazio il Presidente Enzo Sonza, restituisco la linea allo studio. Grazie Monica, grazie Presidente, noi andiamo in pubblicità tra poco. Niente, allora andiamo subito con il nostro ospite. Saluto il dottor Diego Cattarossi.
Buongiorno. Francesca. Eccoci qua, buongiorno dottore e ben ritrovato. Lo avevo annunciato in apertura della nostra diretta quando abbiamo parlato di questo nuovo caso di dengue a Padova, perché dottore, partirei da questa domanda. In quest'estate davvero si sono moltiplicati i casi di malattie, di infezioni causate dalla puntura di un insetto, che sia la zanzara, che sia le zecche, il ragno violino. Ma cosa sta succedendo in quest'estate? Perché se ne parla così tanto e perché i casi stanno davvero aumentando? Francesca, a parlarne è un veterinario e non un medico, anche perché sono malattie trasversali. Sono malattie che giustamente balzano agli onori della cronaca quando il paziente è un essere umano come noi. Ma sono malattie molto trasversali perché attraverso gli insetti, attraverso gli artropodi, possono passare agli animali, all'uomo, in entrambe le direzioni. Si chiamano antropozoonosi, malattie che noi condividiamo con tutti gli altri animali. Alcune di queste addirittura con animali a sangue freddo come rettili e anfibi, e non solo con mammiferi e uccelli. Perché se ne parla di più? Senz'altro queste sono malattie emergenti in relazione ai cambi climatici, all'aumento medio della temperatura, che permette anche la sopravvivenza degli insetti vettori, cioè di tutti quegli insetti che veicolano le malattie. In aggiunta a questo abbiamo una capacità diagnostica molto aumentata, quindi c'è anche una sensazione che aumentino, perché si riesce a fare diagnosi prima, da decenni in ambito umano, perché naturalmente hanno una diagnostica più avanzata rispetto alla medicina veterinaria, ma negli ultimi anni c'è semplice anche la diagnostica in medicina veterinaria, perché molti laboratori di analisi si sono dotati di strumenti straordinari, si chiamano PCR, cioè esami che ci dicono con certezza che si tratta di questa malattia. Quindi quando parliamo di arbovirus, che cosa intendiamo? È un acronimo inglese che deriva da Arthropod-borne virus, ovvero virus trasmessi da trasmessi da artropodi. E quindi artropodi si intende la grande famiglia degli insetti. Fondamentalmente sono un centinaio questi virus oggi catalogati, appartenenti alle classi dei banjavirus, dei flavivirus, dei togavirus. Molti di questi, come dicevo, sfruttano l'insetto non solo come veicolo, ma anche per replicare. All'interno della ghiandola salivare dell'insetto si ha un processo vuoi di attivazione del virus, vuoi di magnificazione, di replicazione. Quindi in buona sostanza sono virus trasmessi da insetti, ma gli insetti non trasmettono solo i virus. Pensiamo alla malaria, non esiste solo in ambito umano. Io stesso l'ho trovata a più riprese in turdidi, quindi tordi, l'ho trovata nel canarino, l'ho trovata nei falchi, verosimilmente malarie diverse da quelle dell'uomo. Ma è già presente che qua in Italia. Pensate alla filariosi cardiopolmonare, chiunque abbia un cane o anche un gatto o un furetto lo conosce. Pensate alle cosiddette malattie trasmesse da zecca. Esistono nell'uomo, esistono anche nei nostri animali e hanno come veicolo dei batteri, Ehrlichia, Babesia, Rickettsia. Quindi sono veramente molte le malattie che possono essere trasmesse dagli insetti, vuoi di natura virale, vuoi batterica, vuoi parassitaria. Alcune vengono trasmesse all'uomo e agli animali, altre ad esempio sono caratteristiche solo degli animali. È sempre più di moda, Francesca, il coniglio nano come animale da compagnia. Il coniglio nano ha due grandi malattie per le quali è presente la vaccinazione, la mixomatosi e la malattia emorragica virale 1 e 2. Tanti mi dicono: il mio coniglio Diego al 7° piano, non lo vaccino. Ma queste malattie non le prendono da altri conigli, le prendono dalla zanzara. Ecco, le malattie mortali anche nel nostro coniglietto nano sono trasmesse da zanzare. Zanzare, e poi quali altri insetti trasmettono malattie all'uomo, dottore?
I flebotomi sono delle piccole zanzarine che stiamo imparando a conoscere anche in Nord Italia, perché il flebotomo pappataccio, detto in gergo, pensavamo fosse caratteristica dell'Italia meridionale e insulare. Sempre complice l'aumento generale delle temperature e il fatto che d'inverno siano sempre minori le giornate durante le quali la temperatura si porta sotto lo zero, ormai si è adattato molto bene anche al nord Italia, ma è il veicolo della leishmaniosi, una malattia orribile sia in ambito umano sia in ambito veterinario. In ambito veterinario il cane ne è particolarmente soggetto. Sono presenti dei vaccini che danno una copertura parziale, quindi la cosa più importante è impedire che il nostro cane venga a contatto con questa flebotomo, con questa zanzarina. Ma ce ne sono altri, come abbiamo detto, ad esempio le zecche. Quando parliamo di zecche parliamo di circa 900 specie di animali, divise fondamentalmente in zecche dure e in zecche molli, però parliamo di un'enorme quantità di insetti che possono trovarsi sia in ambiente boschivo, forestale, ma anche in ambiente cittadino, ad esempio dove vi sia dell'erba alta e dove noi portiamo a passeggiare i nostri animali. Ecco, agganciandomi proprio alle zecche, cos'è la malattia trasmessa dalle zecche? Sono dei batteri, diciamo comunemente si è sempre parlato della malattia di Lyme. Una volta avevamo addirittura, Francesco, la possibilità di una vaccinazione, è stata purtroppo tolta dal commercio in ambito veterinario. La malattia di Lyme, però sono molti i batteri che possono trasmettere, Rickettsia, Babesia, Ehrlichia, e danno nei nostri animali situazioni febbrili, emorragie, linfonodi gonfi. La cosa trasversale alle malattie trasmesse da insetti purtroppo è che spesso non hanno un sintomo che ci riconduca immediatamente alla diagnosi, ma hanno dei sintomi molto generici il più delle volte, e quindi è sempre il laboratorio di analisi che ci viene in supporto. Il medico in ambito umano, il medico veterinario in ambito animale, devono avere l'intelligenza di sospettarle queste malattie. Poi la verifica puntuale della presenza o meno sarà sempre da parte del laboratorista. Per molte di queste, ad esempio le malattie trasmesse da zecche, una volta che venga fatta tempestivamente la diagnosi, esiste una terapia antibiotica che può risolvere completamente il caso. Però è importante che la diagnostica sia tempestiva. Riguardo alle zecche, tante volte mi dicono: ma la zecca come la tolgo? Rimane dentro la testa, si riproduce? Non è un alien così pericoloso, ci sono degli strumenti per toglierla, però nella misura in cui uno metta della benzina, della trelina, dell'alcol per infastidirla e delicatamente la tolga, anche qualora rimanesse dentro la testa, rassicuriamo chi ci sta seguendo, non si replica, non succede niente. Al massimo, come qualsiasi corpo estraneo, si creerà una piccola reazione infiammatoria con del pus, però se rimane dentro la testa questo non provoca, dei danni irreparabili al nostro animale. Ecco, lei diceva è importante la diagnostica, ma è importante quindi anche capire da che insetto è stata provocata la puntura. Bravissima, questa può essere veramente di grande aiuto in ambito veterinario, come anche credo per i colleghi medici umani. Quindi nella misura in cui si potesse, ormai tutti viaggiamo con il nostro smartphone, fotografare l'insetto, se non fosse anche possibile portarlo con sé durante la consultazione, sarebbe importante, perché alcune malattie sono veicolate solo da alcuni insetti. Quindi molte strutture ospedaliere o anche cliniche veterinarie possono avvalersi del supporto di entomologi, persone solitamente laureate in biologia con grande esperienza nell'individuazione parassitologica dell'insetto. Questo può essere importante, cioè individuare proprio chi è stato a pungere, a mordere il paziente. Ecco, la puntura, il morso di insetti, oltre a trasmettere malattie che ormai abbiamo imparato a conoscere, è pericoloso anche per altri motivi? Senz'altro, Francesca. Parli con un soggetto allergico, ecco, quindi io stesso ho delle difficoltà con la puntura di alcuni imenotteri. Alcuni di noi hanno una risposta alla puntura che può prevedere una reazione allergica, finanche allo shock anafilattico. Il rischio quindi in quel caso non è infettivo,
ma è che l'animale, attraverso la saliva, gli enzimi che utilizza per pungere, possa scatenarci una reazione appunto allergica di shock anafilattico con grande liberazione di mediatori come l'istamina, che in alcuni soggetti può arrivare addirittura al broncospasmo o alla morte. Questo prescinde dal rischio sanitario, ma è un rischio altrettanto presente. Molta parte della popolazione è allergica a singoli insetti e non sa di esserlo. Qualora la diagnostica dovesse avvenire, c'è la possibilità, io stesso l'ho fatto, di fare delle, chiamiamole vaccinazioni, delle desensibilizzazioni per ridurre la risposta del proprio corpo al veleno di questi insetti. Non posso io, aracnofobica, non farle una domanda sul ragno violino. Se ne sente parlare spesso, con conseguenze anche importanti. Anche questo è conseguenza dei cambiamenti climatici o c'è sempre stato ed è ora più facile diagnosticarne il morso? Che cosa sta succedendo per questo insetto invece? Non credo, Francesca, che ci sia un aumento, ovvero il ragno violino, così come la malmignatta o vedova nera del Mediterraneo, sono due arachnidi, due ragni, da sempre presenti in Italia. Non sono animali esotici, erano da sempre presenti in ambienti appunto solitamente come il flebottomo insulari, meridionali, perché amano gli ambienti caldi e molto asciutti. Mentre da noi appunto storicamente c'era un forte tasso di umidità e molti mesi invernali sotto zero. Però è sempre stato presente in Italia. Sono senz'altro, ragno violino e malmigliata, ragni velenosi, il riconoscimento è abbastanza semplice. Ragno violino, stiamo parlando, non pensiamo a una tarantola, a un ragnetto che ha un corpo di 1 centimetro, 8 mm, 1 centimetro, e poi naturalmente alcuni centimetri occupati dalle zampe. La malmignata è appunto scura con dei puntini rossi. Il ragno violino ha una struttura del dorso che un po' ricorda lo strumento musicale. E di per sé non è un animale che possa essere considerato velenoso o mortale per la dose di veleno che inietta in una persona che non abbia reazioni allergiche, così come negli animali. Nell'uomo come negli animali può scatenarsi una reazione allergica, però il rischio all'interno del panorama degli animali è inferiore rispetto ad esempio a quello della malmignata, inferiore a quello delle vipere. Se ne parla perché probabilmente, ma qui lascio la parola ai medici, singoli episodi di mortalità derivano da una reazione individuale di ipersensibilità. Dottore, un'ultimissima domanda perché ho pochissimi minuti a disposizione. Come si curano questi morsi, queste punture di questi insetti e quindi evitare che poi si trasformino in una malattia anche dalle conseguenze più gravi? Quando ci arrivano animali punti da questi insetti, in prima istanza cerchi di ridurre le reazioni sistemiche, quindi con terapie che vadano a sintomatiche, che vadano a bloccare episodi febbrili, di broncospasmo o quant'altro, e localmente si usano degli antinfiammatori. Poi la terapia, come dicevamo, parlando di condizioni che possono andare da eziologia virale a batterica, parassitaria, deve sempre richiedere, Francesco, una diagnostica, quindi la gestione dei sintomi fin tanto che non si ha una diagnosi precisa. Solo a quel punto si può intervenire con una terapia mirata. L'importante è essere tempestivi da parte del proprietario degli animali o da parte di persone che possano essere punte, non trascurare l'evento, rivolgersi a personale medico specializzato per avere da subito delle cure puntuali, precise e tempestive. Dottore, grazie davvero, grazie perché ci ha aiutati a capire un po' meglio di cosa parliamo quando raccontiamo di nuovi casi appunto di malattie collegate agli insetti. E, insomma, la parola d'ordine è rivolgersi immediatamente ad uno specialista, che sia il veterinario per il proprio animale, che sia il medico se riguarda noi, per fermare quanto prima l'evolversi della malattia. Grazie al dottor Diego Cattarossi, veterinario, torneremo presto ad aggiornarci su altre tematiche. Grazie dottore, buon lavoro, a presto. Altrettanto, grazie. Pubblicità. Rieccoci in diretta. È in corso oggi una giornata di svago tra cultura e gastronomia organizzata dall'Associazione Veneti Schiacciati dalla crisi di Mirella Tuzzato, la prima tappa a Possagno.
Possagno, ma non solo Possagno, oggi ospita un'iniziativa importante promossa dall'Associazione Veneti Schiacciati dalla Crisi. Mirella Tuzzato, che tutti conosciamo, come si svolge questa giornata? Allora, questa giornata, che sarebbe la terza giornata in 3 anni che usciamo con queste meraviglie, che sono i diversamente giovani, i diversamente agili, come li chiamo io, per far capire l'importanza dell'inclusività, di staccare la spina, di vedere ambienti diversi, anche con la cultura, importantissimo. Infatti ringrazio tantissimo la dottoressa Mascotto, la direttrice della Gipsoteca e Museo Canova, per questa importante iniziativa. Ci saranno delle guide dove queste persone potranno visitare le bellezze che abbiamo del territorio, che non sono poche. Devo ringraziare anche il sindaco di Possagno, che è presente, che è venuto a dare un saluto per far capire l'importanza agli amministratori di essere vicini a queste persone. Queste persone hanno bisogno di uscire, sono solo diversamente giovani e diversamente agili. Non si può chiamare continuamente disabilità, questa parola orribile, e soprattutto cercare di far capire alla società che devono guardarli con occhi diversi, perché tutti diventeremo diversamente giovani, avremo dei problemi, però ciò non toglie che possiamo uscire, possiamo vedere, perché gli occhi non invecchiano mai e chi è in condizioni di uscire, deve poter usufruire di queste meraviglie. Dopodiché ci sposteremo a Valdobbiadene, dove ci accoglierà anche il sindaco di Valdobbiadene per il pranzo, andremo su un agriturismo e poi visiteremo una cantina museo, proprio per fare un tour diverso, un tour culturale e gastronomico, anche a loro, perché no? È molto difficile portarli fuori. Qui faccio un appello ai direttori generali delle ULSS, che forse devono spingere un po' di più. So che ci sono dei costi, i costi li assumiamo noi, siamo noi che paghiamo questa gite, sono i veneti schiacciati dalla crisi. Non a caso io chiedo il 5 per 1000 perché mi serve per fare queste cose. Qualcuno dirà: ma perché le fai? Per loro. Sono tanti paletti, ma sapete bene che a me piace superarli, però l'importanza è averli qua oggi. Siamo riusciti, è il terzo anno che li portiamo in gita e devo ringraziare questa grande famiglia di Rete Veneta, che grazie a questo contributo importante riesco a fare queste gite. Non le facciamo di sicuro per la nostra visibilità, per far capire che sono persone e devono essere trattate da persone come tutti gli altri. Sindaco, oggi visite importanti e numerose. Sì, davvero, siamo orgogliosi di ospitare qui tutta questa bella comitiva che ci porta sicuramente a pensare a quelli che sono i valori della vita e quindi quelle che sono le necessità che dobbiamo anche noi, alle quali anche noi dobbiamo adeguarci, e quindi a quella dell'inclusività. Un percorso che stiamo facendo anche come museo, quello del Museo Senza Barriere. Non siamo ancora arrivati all'ottimale, ma ci stiamo lavorando, perché è giusto che tutti possano godere delle bellezze come quelle di Antonio Canova. Deborah Gemmin, educatrice dell'ISRA di Treviso, perché aderire a questa proposta? Perché è una bellissima proposta per visitare luoghi culturali, per stare in compagnia, uscire. Siamo qui con 25 residenti ed è un'occasione di aggregazione e di anche ricevere degli stimoli culturali e di stare insieme. È un modo per non restare chiusi, per queste persone anziane, per non restare chiuse dentro, no? Beh, gli stimoli sono sempre importanti, aprirsi al territorio, alla comunità, al fatto di ricevere tutti quelli che sono le occasioni, ecco, che il nostro bellissimo territorio offre. È sicuramente un'occasione per aprirsi, stare con gli altri, è sempre benefico. E dalla casa di Antonio Canova, luogo di altissima cultura e oggi di tanta compagnia, è tutto e noi vi salutiamo. Ciao Rete Veneta! Siamo in chiusura, velocemente vi ricordo gli appuntamenti domenica con la nostra programmazione al mattino in diretta su Antenna 3 dal Monte Tomba. Trasmetteremo la cerimonia del 65esimo pellegrinaggio tra i luoghi dove si sono fronteggiati duramente gli eserciti della Grande Guerra nei giorni successivi alla rotta di Caporetto, mentre a partire dalle 13:30 ci sarà la diretta per il Palio di Montebelluna. Siamo davvero in chiusura, vi lascio ora al documentario Sopra la sabbia e sopra il mare, Dunang a Venezia, e poi a seguire il film Il nemico è un altro. Grazie per averci seguito, buon pomeriggio.